Ma ti inquadra bene, qua inquadra bene anche se è anche qua, Bensky, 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 Bensky. Allora stiamo andando verso San Sèvolo, San Sèvolo, Carlo, Carlo, cosa ti aspetti da questa serata? Faville, faville, ala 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 ala. Faville perché fa anche i bronzi stasera, no capito? Quindi come andrà la serata lo saprete tra dopo, tra dopo, tra dopo. Allora, Allora te lo viene...�� Şimdi, Sèvolo su sale... Faville comande, famille comande, famille. E là adesso tornampi, sonore al di comunque… Hola ho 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 App干50 Allora, allora, allora